kind Ah templo sai che cos'è questa? Caffè coltivato nella merda di gatto è una melanzana no è una melanzana no pr rank questa è una melanzana no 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 come una melanzana questa è soprattutto una questione di diritti umani libertà 武器 ma fa culo Kallagher sono arrivata fino al furgoncino delle verdure Si riaffaccerà al mondo, tornerà al lavoro, scoprirà la verità. Cioè che su sei vergine, che devi saldi alle piattole, che ti sei fatto il frigo vuoto. A me Frank si è piazzato in casa per sei mesi, ho dovuto usare il gletette da paura per mandarlo via. Hanno scoperto che ha avuto parecchi infatti, ma pochi mesi di vita. Finirete tutti all'inferno. Voglio un bel ghiacciolo. Se vuoi una cazzo di pistola devi cazzo di arruolarti, il cazzo di centro di reclutamento sta a due cazzo di isolati da qui. Ma io voglio diventare un ucculetto passivo. Accendi l'aria condizionata. È al massimo tesoro. Accendi l'aria condizionata. Potremmo anche fare un cazzo di neve. Accendi l'aria condizionata. Ti prego, non potremo morire. Accendi l'aria condizionata. Mi pagano solamente per essere allegra e puntuale. Solo per una volta facci morire. Bella giornata per l'aria condizionata. Dotti sta morendo, riprenderete la sua eredità. Ehi Frank, vuoi ancora chiacchierare o vuoi scopare? Sai che ti dico, ti voglio. Come faccio a resistere? Non ho messo in cinta io tua sorella di otto anni, proprio per darti la vita. Hai mai mangiato un cane? E così la pizza decise di sbattermi ovunque. Infine. Riempi le tazze con succo di miele, comunista? Ok ragazzi, vado di sopra nel mio ufficio. You want it? It's yours, my friend. Che forza. L'aria condizionata. Veronica, perché la prossima settimana non andiamo a morire? L'aria condizionata. Harry. Chiamate Lanza. Veronica. Debbie. Gli anziani, quando si stancano muoiono. In questa scatola è racchiuso il cazzo di Salvini. Ah, quello che quando lo si... Conosco quali sono i suoi poteri. Rap, ciao! Se soltanto riuscissi a disincastrare questo arco erogatore del cazzo, Dio c***o. Rap, ciao! Si, maestro. Ciao!